Recentemente c'è stato l'Inadai, un evento dedicato al gioco di Inazuma Eleven Victory Road, dove il Level 5 ci ha lanciato continuamente nuove notizie, a partire dalla storia, passando per il gameplay, fino ad arrivare alla Chronicle Mode. Devo ammettere che fino a questo ulteriore aggiornamento delle news riguardanti il gioco non avevo mai avuto un grande hype, infatti non mi sono mai rammaricato più di tanto per i continui posticipi, ma devo dire che dopo gli ultimi trailer mi si è acceso qualcosa che non si accendeva da tempo, quel bambino che giocava in Inazuma Eleven 3 pur non conoscendo la trama del secondo titolo, ma che si divertiva a giocare e rigiocare la storia, potrà riavere in mano un pezzo della sua infanzia, con la possibilità di riviverla e arricchirne l'esperienza. Oggi vorrei parlarvi di un titolo molto importante per il brand che dopo vari fallimenti vuole rialzarsi in grande stile con Victory Road, un gioco che a detta loro dovrebbe durare 5 anni, ma non sono molto fiducioso a riguardo. Partiamo dalla storia. Ci troviamo 25 anni dopo l'impresa della Raymond per aver spodestato il dominio della Royal Academy, dove Destin Billows, il nuovo protagonista, crea il suo club di calcio, in una scuola in cui è vietato questo sport e addirittura viene denigrato. Destin ama il calcio, ma a causa di una malattia al cuore gli è vietato giocarlo, quindi sarà costretto a guidare solamente dalla panchina la sua squadra, la South Sirius, della prefettura del Kyushu. Dopo aver reclutato altri 6 componenti ci sarà la prima decisione del gioco. Dovremo scegliere tra 15 personaggi 5 che si aggiungeranno al nostro team, così da formare la formazione titolare. Prima di addentrarci nel Football Frontier, vediamo una partita tra Raymond e Northbright, capitanata da Nikas Himmelstein e allenata da una nostra vecchia conoscenza, Neil Turner. In un secondo momento arriviamo al primo colpo di scena in cui Harper Evans, figlio di Mark, si infortuna, dovendo abbandonare sia il campo che la squadra, per poi aggregarsi con Darian Moonward alla West Manor Academy. Fatto ciò saremo pronti per partecipare al torneo e la prima squadra che affronteremo è proprio la West Manor. Ma se fanno parte della Raymond, perché si trovano in quella squadra? Ovviamente non sono mancate le teorie, si dice che questo team potrebbe essere la seconda squadra della Raymond, che serve ad Harper per recuperare dall'infortunio, e proprio in questo incontro Destin ed Harper potrebbero sviluppare un legame cruciale all'interno della storia. La South Sirius continuerà ad avanzare nel Football Frontier fino a giungere al torneo nazionale, dove incontreremo la Keizen Arashiyama, che ha una meccanica conosciuta per gli amanti di Go, torna allo spirito guerriero. Ci sarà anche un fitto dialogo tra i componenti della squadra rivale Cedric Freud, che sia la sua vecchia squadra? Keizen tradotto significa solitario, e sappiamo che Level 5 lascia difficilmente al caso queste informazioni. Abbiamo visto un Cedric sempre sorridente, solare, ma se si nascondesse una storia più profonda dietro questa apparente maschera? Forse si è trasferito in una nuova scuola per dimenticare il suo passato e non essere più solo, come suggerisce il nome della squadra. Tornando alla partita, sembra proprio che sarà Cedric il primo ad evocare il suo spirito guerriero, sprigionando tutta la sua forza e affrontando il suo passato, non cercando di scappare. Continuando ad avanzare nella storia incontreremo altre vecchie conoscenze, la Royal Academy e la Zeus, ma non sappiamo bene dove collocarle. Sicuramente nella partita contro la Royal ci sarà un Miximax e si ipotizza tra Cade Shelby e Raika Shinohara, per via dei ciuffetti rosa che appaiono su Shelby, ma non è finita qui. Ci sarà anche un grande ritorno, quello di Jude Sharp, proprio durante questa partita, e probabilmente sarà lui a introdurci questa meccanica che abbiamo già visto in Chrono Stones. Visto che Inazuma Eleven vive anche di nostalgia, probabilmente non sarà l'unico del trio leggendario a far parte di questa nuova storia, bensì anche Axel e Mark, ma non sappiamo molto a riguardo, solo un'immagine di spalle. Katsuma ha detto che la timeline include anche la trilogia di Go, quindi la vedo molto difficile che non aggiungano nella trama uno di questi personaggi, o forse l'hanno fatto per tenersi buoni i DLC futuri. Possibilmente ci sono ancora 2 partite da giocare, quella con la Zeus e quella con la Raymond. Le ho citate con quest'ordine perché è quello che penso che sarà nell'effettivo, con un possibile ritorno di Byron Love alla Zeus come allenatore. Questa teoria nasce dal fatto che il capitano della squadra dice: divinità che tanto io adoro, Afrodite, prestami la tua forza, al tuo servo più devoto. Sono sicuro che Akira Ino abbia scelto questa frase ambigua proprio per farci speculare, ma non so effettivamente cosa pensare, se non che si prospetta molto probabilmente la trama più intrigante di tutto l'universo di Inazuma Eleven. La ciliegina sulla torta potrebbe essere la finale contro la Raymond, dove Ino ci ha detto di tenerci da parte addirittura 1 ora e mezza per giocarla, e da un frame sembra di vedere un Destin molto sfocato, che possa ritornare a giocare tramite la Bond Transform, la nuova meccanica introdotta in Victory Road.
Sembra anche che sarà possibile rigiocare alla storia, reclutando altri 5 personaggi di quelli selezionabili all'inizio del gioco, e c'è anche un'altra modalità, Extend Story, dove non sappiamo se si riferisca a un possibile DLC oppure al post-game. Prima di concludere questo capitolo sulla storia, vorrei aggiungere che ci viene mostrato Harper come personaggio selezionabile, che voglia dire che ci potrebbe essere una storia con più protagonisti, quindi vista da più prospettive? Non sarebbe la prima volta che Level 5 fa una cosa del genere, è accaduto in Yokai Watch 3 per esempio, dove c'erano due protagonisti distinti che ad un certo punto la trama li ha fatti incontrare, intrecciando le loro storie, e sarebbe veramente interessante vedere questo anche su Inazuma Eleven. Passiamo alla Chronicle Mod, dove potremo rivivere tutte le partite apparse perlomeno nell'anime. Non sappiamo ancora se anche le squadre esclusive dei videogiochi, come le squadre di Wolfram ed Asmodus, ma rimango fiducioso che ci saranno. Al lancio saranno presenti solamente le partite di Inazuma Eleven 1 fino a Chrono Stones, per poi venire rilasciate periodicamente le stagioni mancanti, quindi Galaxy, Ares e Orion. Nei vari incontri ci saranno degli script fatti apposta per riassaggiare le esperienze passate, per ricordare i bei momenti vissuti insieme, anche in ambientazioni uniche. Ma non finisce qui, infatti nella modalità cronache ci sarà un'ulteriore storia che sembra essere il sequel di Chrono Stones, dove troviamo Faerun adulto, il professor Cryptix e suo nipote Victorio, che è colui che ci porterà nel passato per rivivere tutto ciò, ma con un preciso intento: creare lo spirito guerriero definitivo, che possa sconfiggere il Mind Eater, un essere iperdimensionale che minaccia il futuro e, stranamente, la silhouette ricorda molto il nostro caro e vecchio Re Dark. Nello stadio della Ogre appare schiantandosi con la sua iconica moto futuristica, Zanarkavalunik adulto, che ha risvegliato il cuore di molti fan. Tornando alle sfide, dopo aver giocato l'incontro con gli script, ci saranno altre 3 difficoltà in modo da affrontare ogni squadra almeno 4 volte, rendendo veramente lungo il gioco. Per reclutare i giocatori c'è un sistema gacha, dove tramite le Kizuna Star si può effettivamente pullare per ottenere i giocatori che ti servono, i quali sono divisi in universi, ognuno con un proprio tema. Questi oggetti saranno probabilmente ottenibili vincendo i contrasti con 2 giocatori che hanno uno scrigno sopra la testa, come mostrato in uno dei vecchi trailer. Sono state mostrate alcune percentuali dei pool dei giocatori più rilevanti e ci sarà da dannarsi per reclutarli, ma non sappiamo ancora se si riferiscono alle versioni Hero oppure leggendarie. Ora c'è da parlare della Kizuna Station, una modalità in cui si può creare la propria città, creare il proprio personaggio, che sarà utilizzabile in tutte le modalità quanto detto da Ino, e invitare i propri amici a visitare le vostre città. Sicuramente la feature più interessante è quella di poter buildare il proprio personaggio, un sogno che tutti avevamo da piccoli, poter eseguire il tornado di fuoco oppure la tormenta glaciale, e ora è effettivamente realtà. Ma non c'è da sottovalutare la Bone Town, che sicuramente farà avvicinare molte persone non interessate al calcio e al competitivo, che saranno rimaste incuriosite dalla storia e decideranno di acquistare il gioco anche per questa modalità. Sicuramente non sarà l'idea che farà durare Victory Road 5 anni, ma credo che comunque sia una valida aggiunta. Arriviamo al gameplay, forse la cosa più importante per un gioco che ambisce a diventare un esport. Rispetto alla beta è stato rallentato per facilitare i neofiti ad abituarsi a questo nuovo sistema di gioco, anche se non credo sia la scelta più azzeccata, ma di questo ne parleremo dopo. Ora sarà possibile usare meccaniche che abbiamo già visto in passato, come l'alter ego, spirito guerriero, Mixmax e Totem, quest'ultimo dopo il rilascio della route di Galaxy, ma hanno anche aggiunto la Bone Transform, dove l'utilizzatore si trasforma completamente nel giocatore designato, con annesse tecniche a aspetto. Nonostante non sia il massimo esponente del competitivo di questo gioco, che alla fine dei conti per ora si è basato su una beta di nemmeno 50 personaggi, posso dire che mi spaventano un po' tutte queste funzioni e ho il presentimento che non saranno bilanciate fin da subito, ma gli aggiornamenti esistono per un motivo. Il gameplay della beta, per quanto i passaggi fossero legnosi e difficili da calibrare per un principiante, non mi dispiaceva, anzi ci ho speso molto tempo perché mi divertiva provare a migliorarmi giocando contro altre persone e, con l'aggiunta di così tanti personaggi e possibili squadre da comporre, credo che difficilmente ci si stancherà di questo gioco. Per ora ne ho tessuto le lodi, ma ovviamente non è tutto rose e fiori. Riguardo la storia non ho nulla da criticare, se non il fatto che Destiny possa tornare a giocare, ma se è contestualizzata bene con la Bone Transform credo che sarò ben contento di accettarla. Inoltre penso che ci sarà una profonda caratterizzazione per i 6 personaggi canonici, passatemi il termine, e che ognuno avrà il suo momento di gloria, necessario per caratterizzare bene un personaggio. Qualcosa che mi preoccupa della Chronicle Mod è il farming, che sembra
sembra eccessivo. Onestamente sono un amante di dover farmare per arrivare al proprio obiettivo, ma spesso c'è il rischio che sia lungo e tedioso, col rischio di far allontanare i giocatori meno accaniti, quindi meno persone si affacceranno a giocare competitivo. Vorrei anche focalizzarmi sulle nuove aggiunte del gameplay, la possibilità di aggiungere le linee con mouse da Steam e Switch 2, che chiaramente avvantaggia la possibilità di controllare più giocatori come si vuole rispetto a qualcuno che gioca con il controller, che può spostarne solo uno alla volta. Spero che nell'online queste differenze non ci sia, così che tutti possano giocare ad armi pari. Non mi convince molto nemmeno la modalità per giocare in coppia, dove praticamente una persona gioca e l'altra gli dà dei boost, quindi risulta un po' noioso, ma Kiroino ci ha fatto sapere che stanno cercando di introdurre la possibilità di giocare con due personaggi diversi in campo, come Super Club per FIFA. Invece mi incuriosisce la Commander Mod, che può dare tanti spunti per simulare delle partite e creare tornei, senza influire più di tanto come si faceva nei giochi precedenti. C'è anche da discutere riguardo Inazugol, un sito che per me è molto potenziale. Avere una wiki ufficiale è sicuramente molto comodo, per evitare le domande più frequenti del tipo come si recluta Bylung oppure chi è più forte tra Mark ed Hector. Lì sarà possibile vedere tutte le statistiche e modalità di reclutamento, ma ovviamente come al solito ci sono stati dei problemi. Il giorno del lancio era possibile vedere le posizioni e gli elementi dei personaggi reclutabili all'inizio della storia, facendo perdere un po' la magia. Anche cercando il nome di un giocatore apparivano delle icone con scritto Secret, quindi significava che c'erano altre versioni di quel personaggio. Un altro esempio è stato il presunto errore di Ino Zolletta, di cui vi ho parlato nello scorso video, che sembra prendere il posto di Nakata. Comunque si è visto che praticamente tutti gli scout, gli allenatori, i vice, manager, anche quelli di SD sono giocabili, quindi non vedo l'ora di poter creare ogni squadra con temi particolari. Se Victory Road manterrà tutte queste promesse, potremmo trovarci davanti non solo al ritorno di Inazuma Eleven, ma anche alla rinascita di una passione che ci accompagna da anni. Vi ringrazio per la visione e vi auguro una buona giornata.